Addio fanciulle care, domani me ne vo, ma vesta militare, usciabile e sciaccò, partite c'asilo, che mi faccia sto cuore posto, ma via che cedo il posto, pure a chi non lo può. Nanni, miette da chiagnere, don'è, ma se mi faccio, così dammi un pizzico, carme che mi abbraccio, Totonno se ne va, Totonno se ne va. In faccia non scritto, che non scritti so, o generale a dit, sceglie che grado tu. Buon'uomo dice frise, te metto in coppo braccio, così in amiche faccio quello che non si può. Nanni, miette da chiagnere, don'è, ma se mi faccio, così dammi un pizzico, carme che mi abbraccio, Totonno se ne va, Totonno se ne va. Mannaggia che una guerra stavolta non si fa, se no tutta la terra vorrebbe far tremare. Fra un anno alla stazione venite tutte quante, col grado di tramante Totonno tornerà. Nanni, miette da chiagnere, don'è, ma se mi faccio, così dammi un pizzico, carme che mi abbraccio, Totonno se ne va, Totonno se ne va. Ben ritrovati a tutti i telespettatori ad un nuovo appuntamento con Nino Delli racconta la canzone napoletana. Ciao papà. Ciao Iole. Beh, io sono ritornato. Totonno è ritornato, non se n'è andato. E adesso sono arrivato. Bene, anche oggi so che ci hai portato tantissimi dei tuoi lavori. Sì, sì. E siamo tutti pronti per poterli vedere. Ecco. Vediamo cosa ci hai portato? Cosa ci hai portato? Video. Conosciuta? Io ho portato... È vero, Tuca non chiagna. Sì. Questa è più conosciuta. Bovio De Curtis, ed è proprio un classico perché andiamo un po' più indietro al 1915. Va bene, vediamo subito allora Tuca non chiagna. Com'è bella montagna stanotte, bella così, non l'ho vista mai. Nana mi pare rassegnata e stanca sotto la e che sta luna bianca. Tu che non chiagni e chiagnere mi fai, tu stanotte addossai, voglio a te. Come cala la montagna stanotte, più cala me non l'ho vista mai. E tutto dorme amore, e sulle perché belli amore.
dove stai, voglio a te, voglio a te, chi sto chiedendo, nada modo Famosissimo questo brano, Sì, l'hanno cantato tutti. Anche Mario Tutti Mero cantati. l'ha... Sì, Mario Mero. Difatti io l'ho fatta prima di Mario Mero, però gli arrangiamenti di Mario Mero erano più sentiti, più veloci. Più veloci. Il maestro Iglio, che all'epoca un po' prima che la feci, disse no, dobbiamo fare così addormentata Un po' lento. alla Miranda Partino, disse lui. Ah. Vabbè, allora facciamolo. Ti sei affidato a Però lui? diciamo quando è arrivato poi Mario Mero L'ha fatto. l'ha un po' rivoluzionata. Sì. Mm. Questa sarebbe la canzone, però Mario Mero poi l'ha rivoluzionata, fatto in un modo Diverso. un po' pescolo. Sì, sì, vabbè, lui aveva un po' questo genere un po' più... Sì. più... Allora, adesso invece abbiamo Indifferentemente, Sì, mm? sì. che invece... È un'altra versione di arrangiamenti e orchestra diversa. perché l'abbiamo già mandata questa Sì, qui? l'abbiamo mandata. Ah, ok. Questo fu il provino che feci al festival di Ah, Napoli. sì, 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 io, che lo sì. dicessi, sì. Questa non è quella del provino. Martucci Mazzocco, Sì. questo è 1963. E va bene, vediamola subito. Indifferentemente. Tramonta luna e noi per recitare l'ultima scena restammo mano in mano senza tenere coraggio e ci guardare. Fammi che indifferentemente, tanto saccio che so, per te non so più niente, e dammi sto volere, non aspettare di mano, che indifferentemente, se tu m'accidi, non ti dico niente. E ride pure mentre mi scippa vita di sto cuore, non sento più dolore e non tengo più lacrime per te. Fammi che e dammi sto veleno, non aspettare di mano, che indifferentemente se tu m'accidi non ti dico niente.
indifferentemente io perdo a te. Bene, dopo questo brano melodico appassionato, passiamo ad un genere diverso che ci è stato richiesto. So che ci è stato richiesto, che anzi voglio ricordare la nostra pagina Facebook con Nino Delli racconta la canzone napoletana, oppure sempre la tua pagina Nino Delli, dove già sono arrivate alcune richieste e ti è stato richiesto questo brano. O fuorilegge, questo è un genere diverso, parliamo sempre, un genere di malavita, diciamo, una malavita. Sì, però non è io leggo 1963, no, scusami, 70, Moxedano Iglio. Con questa canzone ebbe successo Pino Mauro, che era già un cantante quasi affermato, perché abbiamo fatto pure il festival insieme con Pino Mauro. Un anno però arrivò questo brano e lui se ne andò alle stelle. Questo è proprio un suo successo, questo è un successo proprio di Pino Mauro. Sì, di Pino Mauro, però io l'ho cantata tutte le sere, perché io facevo scena con questo brano. E dicevo, questo qua andò in rivalità con Mario Merola per la Malavita, perché dal 70 incominciamo questa canzone. Questo genere qua. Va bene, allora vediamo subito O fuorilegge. Notizie del giornale radio. Salvatore Coppola, il famigerato fuorilegge che tanto ha fatto parlare di sé per i suoi crimini, è evaso dal penitenziario di Procida. Corre voce che si aggirerebbe nelle campagne del Casertano. Intanto le forze dell'ordine gli stanno dando la caccia. Brigadina sigarette, sto morendo, non vedete. Astivata per manette, non vi può più servire. Sono scappato da galera, non più via da libertà. Ma per ragione sola sta morendo mamma. Che brutta cosa è buono fuorilegge, morì in coppa una strada rindo fango. E sentiamo voce mamma che mi chiama, senza poter fare niente, passava male. Poi brigati, voi pure siete figli, e conoscete mamma che può dire. Io sto morendo, io condannato a morte, non si rifiuta che la carcere qui. A casa mamma mia, ma vita accompagnata, prima canzone luce, voglio sta carità. La prima volta che sto fuori legge, cerco
che una grazia non fammi dare. Vicino a morte siamo tutto stesso, uno più forte sarà Turchia. Questo io fuori legge. Mi stavi dicendo. No, ho dimenticato, qui portai il mio complesso a Napoli. Sì. Questo è fatto proprio con il mio complesso. L'hai registrata sì. nelle sale discografiche sì. con il tuo complesso, sì. visto che tu Studio 52, mando un saluto a Paolo che lui mi ascolta a Paolo Napoli. Rescigno, sì, Paolo che ti Rescigno, segue. Sì, sì. E qui c'è Clemente Sant'Angelo, Mastro Pasqua con il raddoppio delle trombe che stanno dentro. Sì, sì. Poi c'è Aldo Maglietta, Ruggero al basso. Questa è una registrazione fatta a Napoli. A Napoli, sì. Salutiamo allora Paolo Rescigno che via Facebook riesce a seguire le nostre trasmissioni, anzi colgo l'occasione per avvisare chi ci segue che qualche puntata che probabilmente non è andata in onda perché ci sono stati disturbi sulla visione, potete andarle a ritrovare tranquillamente su Facebook oppure su YouTube. Dopo aver accontentato questo tuo fan di Bari, con questo brano passiamo a... mi avevi promesso che mi portavi altri video della crociera sì, dove tu sei stato ospite e hai cantato nel teatro e in altre occasioni. Ci hai portato, mi hai detto Malafemmina, mi pare. C'è Malafemmina e Ho sudato innamorato in un'altra occasione, sono due occasioni diverse, non sono nella stessa serata. No. Mi hai detto anche che è criptato perché ovviamente questi sono dei pezzi che vengono messi in quei video che vengono venduti sulla nave, per cui loro mettono solo degli spezzoni, così non viene messo l'intera performance. Va bene, vediamo subito sulla crociera che cosa hai cantato. Se avesse fatto che quello che hai fatto a me, stomma da messaggini, che cosa
dopo questo brano allegro, vedo che vi si sono divertiti anche in crociera, e dopo questo brano allegro invece ci hai portato Carte 3. Sì, questo è il mio successo, che iniziai a cantare nel 1965, che mi ha portato tanta fortuna. Pure per il retro che era mencatenato. Ecco che poi c'è abbiamo il disco di platino, e tu hai preso il disco di platino. E praticamente questo brano è stato scritto da Siano Aricò. Aricò, sì. È giusto, Aricò, sì, con l'accento? Sì. E ci hai portato quello originale? L'originale o l'hai... No, questa è rifatta. Ecco. La musica che sta qua è quella rifatta. Ah, ecco, per cui l'hai riarrangiata. 4 volte, sì. Ah, ecco, questo è un altro... Questa è l'ultima. Va benissimo, allora riascoltiamola però in quest'altra versione. Sì. Carte 3. Carte 3. Se è calmato sto quartiere, senza te. Quatt'anni sono stata carcerata, tra lacrime e cancella c'è spuntata. Se non sapete fatta brava gente, mo che sfasciuto io ve lascio di. Carte 3, carte 3, mi chiamano così, ma perché? Sì, sto cuore è nobile, sincero e per l'amici, l'onore non si tocca, non sa d'avere pietà. Per una buciare di femmina, che mo chissà dove sta, sbaglia e per un cortile, per detta libertà. Tanto tempo sono tornato, ma dentro cuore mio tengo scritto un nome che non posso mai scordare, e se bruciare di nata mi fa metà. Carte femmina, che mo chissà dove sta, sbaglia e per un cortile, per detta libertà. Carte 3, carte 3. Chiagna tutto sto quartiere, senza te. Carte 3. Ti chiamavano Carte 3? E poi hanno messo i soprannomi a Foggia. Carte 3. Ma no, a me mi chiamavano a me, ma sì, c'erano i personaggi che si facevano chiamare. L'hai raccontato l'altra volta, sì. Questo è il tuo grande successo. Sì, perché è il retro che c'è Mencatenato, sì. Presentato al Politeama di Napoli, a Roma, quando abbiamo fatto l'altra incisione con l'orchestra grande, un sacco di cose. Pure è bella questa riarrangiata, è molto bella questa qui. È più modernina. Sì. Adesso invece abbiamo Mastro Pasqua, ecco, sempre per i tuoi 50 anni, per la tua carriera. 50 anni
mi ha accompagnato un paio di canzoni prima di fare il programma. E lui diceva, facciamo all'inizio, creiamo sta situazione, facciamo un paio di canzoni. Sì, questo è sempre dal vivo. Va bene, allora vediamo subito. Senza prove. Io ho qui È Desiderio, sì, che non me la ricordo, adesso non me la ricordo, e poi Che t'ha già disi è famosissima, e questa è... dillo tu, dai. È di un foggiano, un maestro che nel 1880 con la famiglia se ne andarono a Napoli per gli studi e lui poi... Come si chiamava? Evemero Nardella, c'è la via pure a Foggia e niente, e lui ci ha affiancato con grandi autori napoletani all'epoca. Sì. Poi fece Chiove, Che t'ha già detto che sentiremo. Sì, l'abbiamo detto anche l'altra volta, questo l'abbiamo ricordato, sì. che è un autore foggiano e questa è la cosa più importante, visto che la figlia abita ancora a Foggia, è viva pure. Ah, ecco, perfetto. Allora mandiamo un saluto alla figlia di Evemero Nardella. Facciamo ascoltare allora questo brano, questo sempre nella trasmissione con Michele Giorgio per i tuoi 50 anni della carriera e vediamoli subito con Mastro Pasqua. Non ci volemmo bene, sì signore, è solo desiderio che ci strui, no desiderio non si chiama amore. Stiamo sbagliando la strada tutte e due, tutte e due, sto desiderio, quando è passata se ride lui, che non potemmo fingere, perciò ci avemmo sparato, pace non ci può dare, sta verità e desiderio, cercammo di spiegare che andiamo via, perché si passa a gioventù, non c'è sta più e desiderio che la cingatera tutte e due, che non potemmo vincere, perciò ci aveva sparato, pace non ci può dare, sta verità, sto desiderio, cercammo di sviare, che andiamo via, perché si passa a gioventù, non c'è sta niente più. E desiderio per te e per me, e desiderio avete fatto lavorare. Stasera non mi dite una parola, io vedo che ti sei stanca di me, a strada tu cammina sola sola, e io vengo come un'ombra
avrà preso a te, che da già di si nata a stocchia tiene, che da già di si non mi pensa, non mi voglio bene, che da già di oh male che mi fa, lo stesso non lo sa, non sa chi sto. Amore senza te. Ecco Rinaldo in campo. Ciao ragazzi, ciao maestro Ruggero. Che da già di oh malagam fa, tu stesso non lo sa chi sono, che amore senza te. Allora, questa chicca proprio, sì, bellissima. Adesso invece ritorniamo a un altro genere. Sì. Qual è? Dillo tu. È Lettere carcerate, però non è di malavita, è la lettera è a chi? Arriva a lui. A una mamma? Ah, arriva a lui? Sì. Perché io adesso non la ricordo sicuramente, dopo quando l'ascolto me la ricordo sicuramente, però... Questa canzone, con questa canzone nel 65 erano 45 giri, sì, che ho venduto molto. Sì. E ha fatto fortuna dopo una ventina d'anni un mio collega che ancora con questa canzone continua ad avere successo. Sì. Fece una bella clip, diciamo, che videro tutti in televisione. Qui si parla del 90, sì, 90, sì. E ha avuto successo. Questo come si chiama? Nello Amato. Nello Amato. Ha avuto successo anche lui. Lui mi telefonò, mi disse: me la posso prendere? Dimmi un po' le parole, che non ricordo tutte le parole. Gli hai dato tutto il testo? Sì, il testo, e poi è uscito il disco e ha avuto successo. Ha avuto successo, è giusto. È giusto. Dopo, lui sicuramente l'avrà riarrangiata in maniera diversa. Tu adesso ci hai portato quella originale del 67? No, del 45 no. È un'altra versione che ho fatto dopo. Sì. Tu l'hai incisa su 45 giri. Invece questa è una nuova... È un LP questa qui. Le ricanto così. Si chiama. Tratto dall'LP, le ricanto così. Le ricanto così, sì. Va bene, allora, Lettere carcerato. Poi nacque un luogo viene c'è più spesso, perché giornata qua sono sempre stesse, e vierno è stato tempo mai non passa, come se la vita più non esistesse. Tutte speranze stanno da morte, ma che silenzio è morte, e non mi abbandona, mamma mia bella, pensa che sto solo in te cancello, campa pensando a te, dorme e mi sonne.
mai o carceriera di lo spioncino ma guarda fissa una faccia strana mi dice giovino che stiu destino che scrive a fa non tiene più a nessuno e poi nasce una faccia da morte dicendo mamma tua stasera è morte. Scrivo più se non ci sai più tu come Amazon più e carezza d'oia non basta voglia che non scarfa mai poi ma mi abbandonate in mano ma fasi come la sa, come la sa, come la sa. Con un arrangiamento molto più attuale sì, rispetto più attuale, sì, del primo. Va bene, ora invece passiamo a un brano classico e conosciuto ovviamente in tutto il mondo e che è O Sole Mio, sempre richiestissimo. Sì. E questo invece cosa ci hai portato questa volta? Io ho portato di nuovo chitarra e mandolino. Ah già, il professore inglese, sì, il maestro inglese che è Dario. È Dario Romano, con la sua chitarra a 10 corde e il mandolino di inglese. Va bene, allora vediamo subito questa O Sole Mio. Che bella cosa era giornata un'aria serena dopo una tempesta per l'aria fresca pare già una festa che bella cosa è una giornata sola mai nato sole più bello in o sole mio sta in fronte a te o sole fronte a te, stan fronte a te. Quando fa notte, io sono se ne scende, ma viene quasi una malinconia. Sotto la finestra io resto a ridere. Quando fa notte
io sola se ne scende, mai nato sole, più bello in oh sole mio, sta in fronte a te. Oh sole mio, sta in fronte a te, sta in fronte a te. Oh sole mio, sta in fronte a te, sta in fronte a te. Bellissimo. Sempre piacevole ascoltare questo brano, l'abbiamo dedicato Ma a di tutti. più i mandolini e i mandolini la chitarra di più. E la dedichiamo a tutti i nostri Io telespettatori. c'ho pure un'altra versione che l'abbiamo pure sentita L'abbiamo già sentita. in piazza, Sì. e poi c'è ancora un'altra versione, mi sono ricordato. Ce la porterai, ci porterai anche va quella, perché tanto ai nostri telespettatori fa piacere tantissimo sempre di a me piace ascoltare questa questo con i brano. mandolini, mi piace. Sì. Adesso invece abbiamo un altro brano, Tu che mi fai soffrire, Sì. un altro sedotto e abbandonato. Sei bidonato. Bidonato, va bene. Questo brano invece è Schettino Ruocco del 1948 e ci hai portato, mi pare, un videoclip, se non Sì, erro. sì. Vediamolo subito. Tu che mi fai soffrire. Perché non mi vorrà un appuntamento, perché non mi vorrà che si, e tanta che tu di che mi tormento, perché st'amore che non può morire, tu sai che cerco scusa ogni momento, che te vedevo, te parla e sentire. Tu che mi fai soffrire, sti pena amare, dimmi perché è così, non viene cuore, senza l'amore tu, sto cuore amore. Facette quest'amore mio nudo, ma niente non ti posso mai scordare, forse Madonna sa che sto cuore, e una bugia grazia non mi fa, io vero manco un minuto, che possa stare lontano e che già fa. L'amore mio
Tu che mi fai soffrire. Tu che mi fai soffrire. Adesso invece abbiamo un brano tuo che hai portato al successo. Miette Mangroce. Miette Mangroce. Questo è un altro sei ti abbandonato, mi sa. Miette Mangroce. Va bene. Questo abbiamo detto che è Buona Fede, 68. Sì, io l'ho presentata al 2000 di Napoli, sì. Questa canzone. Sì. Con le altre canzoni. Al Teatro 2000? 2000 di Napoli. Sì. Va bene, vediamolo subito. Andiamo a sentire Francia qua. Tu mi distruggi e manca si contente che ricamata torna a chi sto cuore le fatte la catene fino all'argento che hanno forzato non la può spezzare mette Mangroce e può farmi più male questa tortura è dolce come si dolce tu sponto sole mentre chiama dentro cuore sarà per una fasciutta. Spontoso mentre chiama dentro cuore sarà vocile sono lacrime d'amore miette Mangroce e poi dammi che sta bocca per una fasciutta miette Mangroce però non Qui ho presentato al 2000 4 canzoni, Miette Mangroce, Catene e gelosia, O sapore del cancello e Siccome o mare, che io tutte le sere facevo, cantavo nel teatro. Gli spettacoli? Sì. E poi facevo la sceneggiata nel 2000 e poi c'era il pezzo che si cantava, finiva la sceneggiata e poi cantavo questi 4 brani che mi dovevano lanciare a Napoli. Cioè ti dovevano portare al successo. Al successo, diciamo, Giacomo Rondinella e Luciano Rondinella, sì. Che poi andammo al Festival
di Napoli. Che ti portarono al festival, ti portarono fortuna, per cui andasti al Festival di Napoli. Sono brani che comunque non hanno nulla da togliere a brani conosciutissimi come O Sole Mie, per cui questi sono andati bene, sono brani bellissimi che comunque vale la pena ascoltare. Adesso invece abbiamo sempre un tuo inedito, molto bello, ricordo, che si chiama Principessa. Questo siamo invece negli anni 80 e abbiamo sempre Moxe da Noilio come... e invece aspetta, gli arrangiamenti... Gli arrangiamenti sono di Visco qua. Ecco, Visco. Augusto Visco, grande. Sì, ricordo, perché mi pare che venni anch'io a Napoli in quel periodo. Va bene, allora vediamo subito... Questo qui l'ho presentata a Catania. Sì, cosa ci hai portato? Questo è un videoclip, come li chiami tu, a Catania. A Catania, una trasmissione... che andavo alla Domenica alla Grande. Sì, quella che ci hai portato già in altre occasioni. Questa è un'altra occasione. Sì, perché so che tu andavi spesso. Della domenica. Va bene, vediamo subito questo brano, Principessa. Ti chiamava Maria, noi campavamo bene, ma volossi a ricchezza voliste sbagliare e sposasti un fame che dormiente ti dà. Chiamava principessa quando tu sei appassionato, tu cadevi in braccio a me. Poi siccome un'ombra scura tiene tutto ma l'amore, non sapesti mai apprezzare. Sta vita è sciupata per niente, principessa. Sto castiello è faticato, te suona niente resta. Tutte notti in desonno, che sta voce tu sente, e mi parlano di tempo che non può tornare, tutte cose distrutte, che l'amore addossa. Sta vita è sciupata per niente, principessa. Sto castiello è faticato, te suona niente resta. Bene,
principessa. Siamo arrivati al termine della trasmissione, ormai siamo ai saluti, speriamo che anche stasera vi abbiamo deliziato con tutta questa bella musica partenopea. Vi diamo appuntamento sempre al sabato alle ore 21 e il martedì sempre alle ore 21 in replica. Un saluto in regia Carmine Francavilla con Nino Dellicarri, Gianni e Martino qui alle telecamere, i supermercati Convì che ci danno la possibilità di farvi vedere tutti questi bellissimi video. E che dire, un bacio a tutti e saluti a tutti, davvero, alla prossima. Grazie a tutti quanti voi e ci vediamo alla prossima. Come ha detto Iolo, ci vediamo alla prossima. Ciao papà. Ciao. Addio fanciulle care, domani me ne vo, ma vessa militare, usciabile e sciaccò, partite c'asilo, che impaccia sto cuore vostro, ma via che cedo il posto, ora chi non lo vo. Nanni, miette da chiagnere, donè, ma se mi faccio, rosì dammi un pizzico, carme che mi abbraccio, Totonno se ne va, Totonno se ne va. In faccia non scritto, che non scritti so, o generale dit, sceglie che grado buon'uomo dice prese, te metto in coppo braccio, così in amiche faccio quello che non si può. Nanni, miette da chiagnere, donè, ma se mi faccio, così dammi un pizzico, carme cade mi abbraccio, Totonno se ne va, Totonno se ne va. Mannaggia che una guerra stavolta non si fa, se no tutta la terra vorrebbe far tremare. Fra un anno alla stazione venite tutte quante, col grado di tramante Totonno tornerà. Nanni, piette da chiagnere, donè, ma se mi faccio, così dammi un pizzico, carme che mi abbraccio, Totonno se ne va, Totonno se ne va.